Scusi, Conte, io mangiare con lei? Ma certo, che differenza c'è fra me e lei? Ma abbia pazienza. Ma come che differenza c'è? Non mi vorrà mica dire, signor Duca, che siamo uguali io e lei. Voi siete i padroni, gli sfruttatori, noi invece siamo gli schiavi, i morti di fame. Oh, ma caro Fantozzi, è solo questione di intendersi, di terminologia. Lei dice padroni e io datori di lavoro. Lei dice sfruttatori e io dico benestanti. Lei dice morti di fame e io classe meno abbiente. Ma per il resto la penso esattamente come lei. Come? Altezza, come? Io, come lei, sono un uomo illuminato e sono convinto che a questo mondo ci sono molte ingiustizie da sanare. La penso esattamente come lei. Ma, mi scusi, non mi vorrà dire che lei è, scusi il termine, sa, comunista? Proprio comunista? No. Vede, io sono un medio progressista. Ah. Ma in merito a tutte queste rivendicazioni e a tutte le ingiustizie che ci sono, lei che cosa consiglierebbe di fare, maestà? Ecco, bisognerebbe che per ogni problema nuovo tutti gli uomini di buona volontà, come me e come lei, caro Fantozzi, cominciassero a incontrarsi senza violenze in una serie di civili e democratiche riunioni, fino a che non saremo tutti d'accordo. Ma, mi scusi, Santità, ma in questo modo ci vorranno almeno 1000 anni. Posso aspettare.